Andiamo baby Porca troia hai rovinato tutto Coglione di merda hai rovinato Porca puttana perchè Rovinate tutto rovinate tutto Cazzo Ora è finito Tutto perfetto Ormai non c'è niente da fare Ho stravinto Ehi Hai spaccato Grazie Oh grande davi l'onorario senza storia Hai prestigio alla crew di ventura sei forte Ok questa la può stare Hashtag rischi devil Hashtag miglior nata di sempre Fino alla prossima volta Porca troia che volo Porca troia se cominciamo così però La gara con l'auto di Magnus Sei pronto ad essere battuto dalla tua stessa auto Magnus? Ok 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 Forse Sarebbe meglio riprovare Decisament Decisament Grazie Grazie